utilizzando questo bot, buoni regalo Amazon completamente gratuiti. Non solo ragazzi riusciremo a guadagnare buoni regalo Amazon in modo gratuito utilizzando questa applicazione, questo bot, ma se seguite il video fino alla fine vi faccio vedere una strategia che vi permetterà di guadagnare i buoni Amazon in automatico senza neanche utilizzare l'applicazione. Quindi seguite il video fino alla fine se volete capire come funziona questo metodo. In questo video buoni regalo Amazon gratuitamente, visto poi che manca un mese al Black Friday su Amazon, quindi ci saranno poi alla fine di novembre i mega sconti su Amazon, perché non approfittare e andare ad utilizzare questa applicazione qua che ci permette di guadagnare buoni regalo Amazon gratuitamente. Quindi utilizzando questa applicazione poi per un mese intero nel nostro conto ci troveremo questi soldi e dopo, quando ci sarà il Black Friday, riusciremo ad acquistare i vari prodotti che ci piacciono scontati grazie al Black Friday. Quindi raga, seguite il video fino alla fine. Bene, incominciamo. Qua sono praticamente nel mio conto di Amazon, il tuo saldo buoni regali è di 91,20 € e come ho guadagnato questi soldi qua? Li ho guadagnati sia utilizzando il bot che guadagnati in automatico. E adesso poi vi faccio capire come guadagnare in automatico con questa strategia. La prima cosa ragazzi che dovete fare, il primo passo, è quello di aver installato nel vostro smartphone Telegram. Per chi non lo conoscesse, Telegram è un'applicazione di messaggistica dove si possono andare ad utilizzare dei bot per fare qualsiasi cosa, ovviamente di come guadagnare soldi. E oggi andiamo a vedere questo bot che è stato creato apposta per guadagnare buoni regalo Amazon Italia gratuitamente. Il bot è completamente in italiano ragazzi e adesso andiamo a vedere come funziona. Una volta che avete installato Telegram nel vostro smartphone vi lascio il link qui sotto in descrizione del bot. Voi cosa dovete fare raga? Una volta che avete avviato questo bot, è molto semplice, tutto in italiano, che cosa ci permette di fare? Praticamente questo bot qua, come vedete, si chiama Social Gift, ci permette di guadagnare buoni regalo Amazon andando ad utilizzare Instagram. Penso che tutti voi abbiate nel vostro smartphone, quindi andate sempre su Instagram a lasciare dei like, a lasciare dei commenti, a guardare le stories. Questo bot fa per voi, perché non solo andiamo ad utilizzare Instagram, ma veniamo praticamente pagati per utilizzarlo. Ok raga, con questo bot veniamo pagati in soldi che si possono andare a scambiare buoni regalo Amazon. Quindi come funziona? Io attualmente sono nel mio portafoglio personale, come vedete il mio bilancio attuale è di 5,54 € e il prelievo minimo, come leggete, è di 5 €. Dopo basterà premere su genera il tuo buono per ottenere buono regalo Amazon. Praticamente è un codice che puoi mettere all'interno del tuo conto personale di Amazon nella sezione buoni regalo e lì poi ti darà i soldi. Quindi ritorniamo nel menu principale. Voi raga, quando vi siete registrati vi troverete questa schermata qua sotto ci sono tutti i pulsanti e qua come vedete tutto in italiano. Per andare a guadagnare basterà premere su guadagna. Ma prima di tutto, visto che questo bot non vi chiede proprio l'accesso a Instagram, quindi vi chiederà solamente la username del vostro Instagram, non vi chiede la password, ok raga? Quindi molto sicuro. Una volta che avete effettuato l'accesso al bot e avete dato la vostra username di Instagram, incomincerete a guadagnare. Quindi in questa schermata qua si va a guadagnare, vado a premere su guadagna e vediamo cosa ci dice il bot. Per andare a guadagnare uno 0,013 centesimi di euro, che cosa devo fare? Devo andare a cliccare sopra questo link che vedete e andare a vedere le storie automaticamente. Adesso vi faccio vedere, ovviamente vado a oscurare la storia di questa persona qua per motivi di privacy, ok? Quindi ci vado a premere sopra, lui mi porta su Instagram, ok? Utilizzando ovviamente il mio conto. Una volta che la storia è stata vista, ritorniamo nel bot e andiamo qua sotto, raga, a premere su conferma. Confermiamo e come vedete qua è appena guadagnato uno 0,00113 centesimi di euro. Posso andare a premere sempre su guadagna e mi comparirà quello che devo fare su Instagram. Quindi adesso ho un'altra campagna che mi dice di andare a guardare un'altra stories e mi darà sempre dei soldi ogni volta che vado a vedere delle storie, ogni volta che vado a lasciare dei like e ogni volta che vado a commentare un post. Lui mi pagherà sempre. Ricordatevi di premere sempre su conferma ogni volta che avete completato questa azione qua. Non solo poi veniamo pagati raga, andiamo a guadagnare anche dei punti per ogni campagna che andiamo a completare. Praticamente come funziona? Andando a premere qua dove c'è scritto gare, qua raga, come vedete, per ogni campagna che eseguirai riceverai anche dei punti che andranno a sommarsi a una classifica mensile giornaliera. Un punto per ogni like, 2 punti per ogni commento, 5 punti per ogni follow,
10 punti per ogni amico invitato che completerà almeno 10 campagne entro 24 ore, 150 punti se completi tutte le campagne inserite ogni giorno dalla mezzanotte alle 23. Ovviamente più punti si vanno ad accumulare, più sarà alta la possibilità di vincere i premi. Andando a premere poi su mensile andiamo proprio a vedere quanto andiamo a guadagnare, andando a scalare la classifica e arrivando tra i primi 3. Non solo c'è la gara mensile, c'è anche quella giornaliera, i primi 3 che fanno più punti vanno a guadagnare ogni giorno 5 euro in buono Amazon, il secondo 3 euro di buono Amazon, il terzo 2 euro di buoni Amazon. Quindi non solo andiamo a guadagnare mentre lasciamo like, guardiamo le stories, andiamo a seguire le persone, andiamo a commentare i post, non solo andiamo a guadagnare i soldi, ma guadagneremo anche sti punti per andare a scalare la classifica e andare a guadagnare altri soldi. E adesso raga, come vi ho detto, come facciamo noi a guadagnare in automatico con questa applicazione qua senza neanche utilizzare l'applicazione? Grazie a questo metodo veramente semplice. Prima di tutto ritorniamo all'app, qua raga dove c'è scritto invita e guadagna, qua ragazzi come leggete io personalmente adesso guadagnerò il 30% dei guadagni dei miei amici che vado ad invitare grazie a questo link di affiliazione qua. Fai iscrivere le persone condividendo questo link. Qua sotto poi andiamo a vedere i guadagni che faremo andando ad invitare le persone. Ritornando in portafoglio nella zona del prelievo praticamente andiamo a vedere anche il nostro livello, perché praticamente all'interno del bot ci sono i vari, e come vedete io sono al livello Dio del Sol, quindi la mia percentuale di guadagno con il bot e il guadagno invitando le persone è aumentata, ok ragazzi? Quindi guadagnerò sempre di più utilizzando sempre di più l'applicazione e invitando sempre più persone. Quindi come facciamo a ritornare indietro andando in invita e guadagna? Come facciamo a guadagnare in automatico? Una volta che sei andato in invita e guadagna ed hai ottenuto il tuo link personale di riferimento, lo vai a copiare e una cosa molto semplice da fare è andare a creare praticamente un'immagine, la puoi creare comodamente con Canva, c'è anche l'applicazione per lo smartphone. Praticamente andiamo a creare questo post da mettere su Instagram, andiamo a creare un post un po' misterioso dove una volta che l'abbiamo creato andiamo a scrivere in descrizione del post chiedimi info se sei curioso, veramente veramente semplice, oppure chiedimi info se sei curioso di guadagnare buoni regalo Amazon gratuitamente. Perché dobbiamo fare così? Guadagnare soldi, per guadagnare questi buoni regalo Amazon, perché non andare a pubblicizzare lo stesso bot all'interno di Instagram? Mi raccomando, ovviamente dovete fare i misteriosi, quindi create un post, sotto in descrizione scrivete chiedetemi info e saranno loro a contattarvi. Una volta che vi hanno contattato tramite la chat di Instagram sarete lì voi a spiegargli che cos'è questo bot e inviargli il link di affiliazione per farli registrare, e voi una volta che si sono registrate queste persone guadagnerete in automatico soldi senza neanche utilizzare il bot. Bene raga, per il video è tutto, vi lascio il link qui sotto in descrizione ovviamente del bot per chi si vuole andare a registrare e guadagnare buoni regalo Amazon. Preparatevi perché tra un mese c'è il Black Friday. Se vuoi rimanere aggiornato poi su altri bot come questo iscriviti a questo canale e attiva la campanellina e noi ci vediamo